Ehi, facciamoli passare! Capo! Smettiamo! Perchè si mette davanti? No, però non mettetevi davanti, se no non riusciamo a vedere niente! Silvio, Silvio, abbracciami! Per favore, per favore! Silvio, Silvio, la preghiera è la sua vita! Silvio, abbracciami Silvio! Silvio, giustizia fatta, giustizia fatta! Nessuno ruvina pace tua, ti voglio bene Silvio! Grande! Silvio, ti chiamo Silvio, ti chiamo! Silvio, ti chiamo! Vai, vai! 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 Vai!